such an teacher and politically engaged woman. Laure. العيون المليئة بأمل تعالي الساعات.
مشاعة العقل للغربة هو اجتاز البحر بأمل الحرية والبحر جائع للقلوب التائهة دور مرمر باشر بالزعل جعد حاجبيه نحلة العمر خيوط الضوء المختمر بذوبان الأشرعة المنتحفة بالقوس في قديشة يمحي أطراف الحجارة المبللة بالحوافر المرئية توقفت لأفهم ما يجري بداخلي لما أستلقي على العشب وأدون ملايين الأسطر وأقتل ذاتي لما؟ لما؟ دار حوار طويل مشنوق بالهموم الموروثة الخصبة فتعال على السماء على الجحيم على الأنهر الشقر جسد الأطفال يغسله البحر بعد أن ابتلعه 100 مرة أهم في ثبات أم أن وجع افتراقهم عن الأم الحياة أقوى من الصرخة عندما صليت للفجر مرت nel mare mi addormento tra le profondità
l'umidità dei porti marittimi, la vela ubriaca, fra le radici della sicurezza marittima, un'onda quieta color miele, i rami si tuffano nell'erba e nel sapone, corrono con la melodia della mattina. Tutto quello che porta il mare di Trieste, di Venezia, non è altro che profumo e nostalgia per le spiagge di Beirut e quelli del mio paese. Ho scomposto me stessa tra il furore del mare infinito, suoni di campane echeggiano nella profondità di me stessa. Scrivo, io e il cactus, io e il dizionario. Un uccello della notte nel colmo delle foglie stropicciate, serata di tempeste, ciclo di campi, dizionario della vita, tra le righe dei giorni, il treno passa in fretta. Chi mi sta cercando tra le pagine di vita non mi troverà prima che io faccia ballare l'alba. Sbriciolo il pane, mi domando sull'impossibile. L'incontro soffia nei percorsi del grano. Occhi pieni di speranza conoscono la felicità, attraggono il calore e il miele. Nella profondità di me stessa un fiore selvatico stropiccia il foulard. La fame del campo esiliato ha attraversato il mare e la speranza di libertà. Il mare è affamato per i cuori vaganti. Ha girato su se stesso, è amaro, ha intrapreso la tristezza, ha ondulato le sopracciglia. Il sorriso della vita, i fili della luce fermentata nello scioglimento delle vele avvolte. La mia identità orientale desidera i grappoli dei vigneti, la nebbia accadiscia, cancella l'estremità dei sassi bagnati, degli zoccoli visibili. Mi sono fermata per capire cosa succede dentro me stessa, perché mi distendo sull'erba e tradisco me stessa e sciolgo migliaia di righe. È iniziato un lungo discorso, impiccato dalle ansie, ereditate, fertili, elevato sopra il cielo, sopra l'inferno, sui fiumi biondi. I corpi dei bambini lavati dal mare dopo che li ha inghiottiti mille volte, loro sono in un sonno profondo. Eppure, oppure il dolore della separazione della vita, madre, è più forte di quel grido, madre. Quando ho pregato per l'alba è passata una nuvola sterile. Dormite, dormite. Il silenzio regna tra noi. La rabbia rompe i nostri foulard, i nostri sospiri serali. Si arrabbiano al di là dell'orizzonte. Veniamo dove abbiamo seppellito la passione e siamo addormentati come dormono gli angeli, come dormono arrabbiati.